Salve Equitalia, noi siamo gli Anonymous. In silenzio per lunghi anni vi abbiamo osservato porre in essere le più spregevoli azioni nei confronti degli onesti cittadini. I suicidi ormai non contano più e con essi metodi utilizzati dal gas a bruciarsi in auto o gestarsi dal palazzo per l'esasperazione non fanno più notizia. Ciononostante lo suicidio della vostra azione dietro la quale si gela lo Stato italiano continua a mittere vittime solo ed esclusivamente dalla povertà e la gente dei nostri cittadini. Come sempre la tirannia del vostro governo si esprime attraverso manifestazioni di forza volte ottimamente ad opprimere il già misero popolo italiano, laddove invece la legge viene calpestata dalle grandi multinazionali mondiali, tra cui il caso di citare Amazon e Google. Stranamente lì l'azione divenne poco limpida ed offuscata e si perde per la via. Se la matematica non è ancora un'opinione, basterebbe tassare legalmente questi due colossi per far vivere un po' meglio tutti gli italiani. Certo si comprenderebbe che è assai più agevole per voi procedere a pignoramenti del quinto lo stipendio di un povero operaio che deve mettere il piatto in tavola per i propri figli, o al sequestro degli capannoni e macchinari di un piccolo imprenditore che deve pagare tutti gli operai, per non parlare poi di concrete e serie leggi e sostegno dell'occupazione. Forti e deboli servono dei potenti, niente di un nuovo stato sotto il sole. Sei un artista, Renzi. Da circo anzi, ma pure sempre un artista, un pagliaccio. Siamo stanchi di tutte queste disparità di trattamento, di tutte queste leggi. Che legge è? Che conosce solo questi due paesi e queste due misure? Questa legge che Benda l'ha persa da molto tempo e ci vede benissimo quando si tratta di perseguitare il popolo italiano. Renzi, tu e il governo siete imbarazzanti al pari di tutti gli altri che vi hanno preceduto. Lotteremo affinché tutto questo abbia la fine d'Equitalia. Vi avevamo avvisato, questo è solo l'inizio, preparatevi. We are Anonymous, we are Legion, we are do not fear, we not forget, expect us. Oops, we did again.